Di Gianluca Braschi ho visto troppi film, troppi episodi. Ho visto troppi film, troppi episodi delle serie in tv. Non potrei proprio di nuovo appassionarmi. Troppi libri da solo in treno ho letto sulla tratta fra Rimini e Cesena tutti i giorni. Oppure in autobus, sul cesso, in viaggio fino a Roma in Corriera. Troppi versi ho scandito sul tavolo di Formica in Cucina, sul tavolo di Tec, tamburellando con le dita in Sala, sul tavolo di Marmo a Monte Scudo, e ho studiato in vano troppe lingue senza capirci un'acca. Troppi viaggi senza una vera meta, un po' schizzati a casaccio su mappe immaginarie dai tempi della scuola. Troppi gli anni trascorsi da quell'ultimo feroce turbamento perché il mio corpo possa ancora riprodurre quegli spasmi di quando la incrociavo, i verdi sbocchi di bile se parlava a un altro. Troppe partite a maraffone sulla spiaggia, sul lettino a tre piazze, per potere dimenticare quella luce azzurra, vagamente assassina dei suoi occhi, l'ultimo amore non si scorda mai, ed il waltzer notturno a Ferragosto, nel cortile di dietro alla parrocchia Stella Maris, elettrico e silente, a Milano Marittima. Profondo, immenso e voluttuoso come un blu di Prussia in cui precipiti virando il carminio che goccia dagli stipiti alla porta dei miei perduti amori. Troppe diete iniziate e mai concluse, troppe crisi per credere in qualcosa, troppa musica, sì, troppe canzoni ficcate dentro ad un lettore, troppe notti passate in bianco alla tastiera, a colloquio con altri soliloqui, troppi insulti patiti per avere, la verità è che non piaccio abbastanza, almeno un qualche straccio di autostima, troppi progetti, senza mai provarci sul serio, ad Oriente o ad Occidente, troppe cadute di un impero, troppi grandi assedi subiti, vinti o persi, troppe questioni mai risolte, troppe, c'è gioia, ahimè, nella ripetizione, le prime volte inutili e fallite, ma la nostra accenetta, aggaleata a lume di candela, clandestina a noi stessi, perfino, tutta fitta di motti, di schermaglie spiritose, affabile e discreta, un po' magliarda, come una grazia fiocca, opalescente, trasparente al ricordo, impermeabile, cammeo baluginoso incastonato negli occhi bui, dormienti di santellero, non scorderò, non scorderò io, no, quella brigata allegra, alla ricerca dei tortelli alla lastra, sul bidente, nel bel sostizio di Santa Sofia, inaspettato, terzo e luminoso, quasi quanto il monologo interiore, che, guardando dall'alto, brisighella, ho intrattenuto con gli dèi bizzarri, giulivi della sera, appollaiati sulla torre con me, mentre di sotto si celebrava in festa il medioevo, non scorderò, non scorderò io, no, e insieme, questa vita tutta quanta, in attesa da sempre che cominci, miticamente assurda, popolata di personaggi strandi, improponibili, di sodalizzi, ma perché, mi chiedo, non posso avere amici come tutti gli altri, stenti e precari, tutta quanta atroce e scarna, un rigo di traverso ai raggi obliqui del tramonto, fratti dai cristalli di un tardo aperitivo di giugno, alla riviera di Ponente, come un arco sotteso a questa voglia, retrograda ed inversa, e già perversa, matta, mai confessata, mai sopita, di rivivere le mie prime volte, ma ancora e sempre, per la prima volta, ah, le città, le mie, che care, il sogno lucido trasfigura in altre e differenti, che sono quelle, eppure non lo sono, algide e ignote, eppure conosciute, familiari ed estrane, percorro quelle contrade in ore senza tempo, stretto ad un cappio d'ansia incontrollata, le conosco a memoria, eppure in niente paiono quelle, e non le riconosco così sgombre di affetti e di ricordi, ad ogni mia emozione renitenti, ridotte a un labirinto dall'abastro falbo ed ombroso, affatto inanimato, che in sé non ha né lemuri né spettri.